Il sindaco di Trieste ha dato ordine di riaprire 5 topolini su 10, il sesto a breve, appena sarà consegnata una ringhiera. Di Piazza fatto un miracolo in vista dell'estate. Dengue, nessun allarme, rassicura l'assessore Riccardi dopo i 2 casi a Trieste. Vaccini già disponibili, l'infettivologo di Asugi, occhio alle persone anziane. Sì al nucleare sicuro di ultima generazione, il presidente Fedriga punta a una sperimentazione sul modello americano in Friuli Venezia Giulia. La città porto industriale di Jazan punta al Molo VII per nuove rotte e investimenti. Delegazione dell'Arabia Saudita in visita al porto con Antonio Maneschi, patron di Tio Delta. Asfalto a rischio cedimento in strada di Fiume, la segnalazione dei residenti a Tele4, abbiamo paura che il tratto di strada crolli. Test di ingresso per 531 studenti alla facoltà di medicina dell'Università di Trieste che ha registrato un aumento di iscrizioni, la gran parte sono donne. 56esima Barcolana all'insegna della gioia e dell'ottimismo a partire dai manifesti, varato anche il Ticket to Race, la possibilità di iscriversi ed essere imbarcati per singoli velisti. Buonasera e bentrovati a una nuova edizione del telegiornale di Tele4. Come avete visto dai titoli, il sindaco di Trieste ha dato ordine di riaprire al pubblico 5 topolini su 10 a Barcola. Un sesto verrà riaperto a breve, quando arriverà una ringhiera per installarla a mare, ringhiera già ordinata, mentre proseguiranno i lavori sui topolini centrali. Il sopralluogo con il sindaco questa mattina. Eccoci all'interno dei topolini che stanno per riaprire. Questi ne finiti tutti i bagni, i servizi e verremo oggi e domani. Il sindaco di Piazza ha dato l'ordine di aprire al pubblico i topolini numero 1, 2, 8, 9 e 10. 5 su 10 insomma saranno usufruibili già questa settimana, dopo i lavori di ripristino della pavimentazione, le murate a mare, i servizi igienici e gli spogliatoi. 5 su 10 in questi giorni, diciamo entro venerdì. L'ultimo, e mi mancano 10 metri di ringhiera che la ditta ha un po' di ritardo, consegnate la ringhiera ne avremo 6 su 10. Poi abbiamo il CEDAS e poi abbiamo tutto il lungomare, per cui credo che insomma faremo comunque una bella estate. È stata dura, però devo fare i complimenti all'assessore Lodi e a tutte le ditte che hanno lavorato, perché veramente col brutto tempo che c'è stato in maggio hanno fatto dei miracoli. Vicina anche la riapertura del terzo topolino, dislocato subito dopo la spiaggetta, dove si attende l'arrivo di una porzione di ringhiera già ordinata. Se arriva la ringhiera ne avremo 6, 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10. La ringhiera è riferibile a quella parte, diciamo sì, così, di entrata in acqua per disabili, giusto? No, i disabili sono a posto, c'è la parte della ringhiera e la parte sopra, i disabili sono a posto, possono già usufruire. Come vedete le zone ammalorate dalla mareggiata, il cosiddetto sedime, il pavimento dei topolini, in questa porzione è a posto, così come gli spogliatoi. Discorso diverso invece per i topolini centrali, numero 4, 5, 6 e 7, che sono stati letteralmente distrutti dalle mareggiate dell'autunno scorso. Per questi è necessario un intervento da circa 2 milioni di euro che durerà presumibilmente l'intera estate. Intanto però 6 topolini su 10 e il lungomare Benedetto Croce garantiranno la tintarella estiva ai triestini. Siamo negli spogliatoi dei rinnovati topolini che, come vedete, hanno anche cambiato faccia qui in questa parte. Spogliatoi, bagni, tutto funzionante. Allora, sono 2 entrambe triestine le persone del Friuli Venezia Giulia che hanno contratto la dengue, quindi non c'è solo la ragazzina di 13 anni ricoverata al Burlo, ma anche un secondo caso. Le condizioni di entrambi non destano preoccupazione. Oggi a Udine vertice con l'assessore regionale alla salute Riccardo Riccardi, che ha spiegato come il vaccino sia già stato messo a disposizione delle aziende sanitarie. Il punto con Umberto Bosazzi. Sono 2 le persone residenti in regione che hanno contratto il virus del dengue, entrambe presentano un decorso normale della malattia, la ragazzina triestina è già a casa, sarà loro offerta la somministrazione del virus. Sono state messe in atto le operazioni di disinfestazione localizzate per scongiurare la diffusione della patologia e non si rilevano ulteriori criticità. Inoltre la regione ha provveduto a distribuire il vaccino alle aziende sanitarie. La vaccinazione potrà essere richiesta ai dipartimenti di prevenzione.
fissione. È quanto è stato rilevato oggi nel corso di un incontro svoltosi a Udine, cui ha partecipato anche l'assessore regionale alla salute Riccardo Riccardi. La Regione inoltre ha adottato un piano che pianifica le azioni di contrasto al diffondersi di malattie trasmesse dalle punture di zanzare, quale appunto il dengue. Sintesi una malattia virale trasmessa da zanzare. Sono delle zanzare che pungono soprattutto di giorno. Un piano che declina sul territorio regionale le indicazioni internazionali e nazionali mirate a garantire una sorveglianza integrata, nonché il controllo del vettore del virus per prevenire una malattia che si presenta sintomatica. Nella gran maggior parte dei casi, quindi forse intorno al 75%, la malattia è asintomatica o dà dei sintomi scarsi che il paziente può, anche trascurare. In un quarto dei casi invece possono esserci dei sintomi solitamente banali, come febbre, mal di testa, dolore ai muscoli, dolore alle ossa. Ci può essere un piccolo esantema, un rash e un po' di astenia, insomma una sindrome simil-influenzale. In realtà poi vi sono sintomi di allarme più specifici. Quando c'è una dolorabilità addominale che perdura, un vomito persistente, quando si vede che magari si iniziano a gonfiare le gambe, soprattutto negli anziani, quindi un segno di accumulo di liquidi, sanguinamenti delle gengive soprattutto, o sangue dal naso, quindi epistassi, o sensazione di estrema sonnolenza. Allora, sono favorevole al nucleare del futuro, quello che utilizza la fissione ed è totalmente sicuro. Spero lo si possa sperimentare in Friuli Venezia Giulia come ho già richiesto, l'ha detto ai nostri microfoni il presidente della regione Massimiliano Fedriga. Arriva un appello da parte di Confindustria, in particolare da Agrusti, sulla questione nucleare del futuro, no? Ovviamente un nucleare di nuova generazione, perché le imprese hanno bisogno di energia. Io sono favorevole al nucleare d'ultima generazione e addirittura al nucleare del futuro. Io sono stato personalmente a Boston a vedere lo spin-off dell'MIT, dove oltretutto una delle protagoniste è Eni, che è azionista di maggioranza relativa, dove stanno già costruendo la prima centrale a fusione, che è qualcosa di totalmente diverso rispetto alla fissione, quello che conosciamo oggi. C'è una centrale che produce energia nucleare ma senza rischi, perché non ha le reazioni a catena, senza la produzione di fatto di scorie, produce scorie come un centro diagnostico, quindi di fatto nulle, e soprattutto riuscirebbe a rivoluzionare l'approvvigionamento energetico globale. Serviranno ancora diversi anni, non c'è dubbio, però dobbiamo essere al passo coi tempi. Non a caso io già lo scorso anno ho mandato al governo la disponibilità di far sì che il Friuli Venezia Giulia possa diventare area di sperimentazione di queste nuove centrali sicurissime, perché dobbiamo essere a passo coi tempi. Qui abbiamo il sincrotrone che utilizza tecnologie riconducibili almeno a quello che viene fatto a Boston, quindi penso che il Friuli Venezia Giulia possa essere all'avanguardia ed essere un pioniere per quanto riguarda l'energia sicura del futuro. E parliamo di Porto. La città industriale e portuale di Jazan in Arabia Saudita punta sul molo settimo di Trieste per nuove rotte commerciali, investimenti e acquisizione di know-how. Una delegazione saudita oggi ha visitato le banchine del molo settimo di Trieste insieme al patron di Tio Delta, Antonio Maneschi. La città porto industriale di Jazan in Arabia Saudita punta sullo scalo di Trieste per avviare nuovi traffici, investimenti e acquisire know-how in quello che viene ritenuto uno dei terminal contenitori chiave dello shipping mediterraneo, il Molo Settimo. Stamani una delegazione ha visitato le banchine insieme al patron di Tio Delta Antonio Maneschi e la dirigenza di Trieste Marine Terminal per toccare con mano l'operatività dell'infrastruttura in cui stanno partendo anche i lavori per l'ampliamento. Abbiamo il Royal Commission, Sua Eccellenza, il Royal Commission dell'area di Jubal e Jambu, che è la zona sud
dell'Arabia Saudita. È un'area in forte espansione, hanno molte materie prime, vivono di estrazioni minerarie e altre industrie, sono molto interessati a investire, a cercare partner commerciali e anche di know-how in Italia. In quest'ottica, visto che hanno anche investito in un porto, il porto di Jazan, insieme al gruppo Hutchinson di Hong Kong, hanno deciso di venirci a trovare, visto anche le conoscenze ormai che abbiamo noi col gruppo da molti anni, e per vedere di trovare delle collaborazioni. Un interesse specifico su Trieste come porta dell'Europa per le produzioni della città industriale che si affaccia sul Mar Rosso ed ha interessi anche nel campo dei metalli e del caffè, due asset cruciali su cui si basa il modello di business storico del Porto Giuliano. Joining ship lines between the port here as well as the port in Jazan. Avviare nuove linee fra il vostro porto e quello di Jazan è l'obiettivo. Questo creerebbe nuovo business sia per la vostra città che per noi. Inshallah, one day they will be, and very soon, our gate to Europe. Speriamo in Dio che molto presto il vostro terminal diventi la porta d'accesso in Europa per i nostri prodotti industriali e allo stesso modo le merci provenienti dall'Europa possono arrivare attraverso Trieste nella zona economica speciale di Jazan e da lì noi potremmo servire i mercati circostanti come Africa e India. Siamo molto felici di questa visita perché abbiamo molto da imparare dal vostro lavoro. I sindacati non sono soddisfatti al momento delle proposte salariali di MSC per quanto concerne il subentro in Varsila. Quest'oggi incontro di mattina tra sindacati e MSC, al pomeriggio invece con Varsila. Sentiamo com'è andata. Ancora lontani per quanto riguarda la parte salariale proposta da MSC per le ex maestranze di Varsila e questo in sintesi il messaggio inviato dal fronte sindacale dopo l'incontro odierno con gli emissari del gruppo che rileverà l'area di Bagnoli della Rosandra per insediarvi uno stabilimento di produzione di carri ferroviari di ultima generazione. Speravamo che MSC aprisse un po' di più, in considerazione anche il fatto che andranno a lavorare in punto franco, avranno dei grandissimi vantaggi, non solo per quanto riguarda il manifatturiero unico, punto franco, insieme a Taiwan, Trieste, a poter fare questo, ma poi anche dei vantaggi nella logistica che è il loro business principale, quindi speriamo che loro questo possano farsi una riflessione. MSC rispetto a questi nel particolare ha detto insomma, che non è nelle condizioni di poter garantire tutti quei vecchi accordi, ha dato sì disponibilità a discutere di un nuovo integrativo prima della partenza della produzione, ha ribadito la disponibilità a prendersi carico di tutto quello che era il pacchetto del welfare di Varsila, quindi insomma la mensa, il circolo aziendale, la sanità integrativa, il fondo pensione e quant'altro, però è chiaro che sul salario c'è ancora una distanza e questo sarà oggetto di un ulteriore confronto nei prossimi giorni. Quanto al successivo incontro con la dirigenza di Varsila, nessuna precisazione puntuale sul discorso esuberi. Varsila purtroppo neanche oggi si è smentita e quindi a specifiche domande da parte del sindacato e delle parti sociali è rimasta sempre vaga e siamo rimasti che ci riaggiorniamo a un prossimo incontro. Non è possibile che a distanza di 2 anni ancora non abbiamo risposte su domande semplici che riguardano la parte in esubero, quindi non abbiamo ancora dei numeri che combacino con quanto comunicato da Varsila alle parti sociali e alla stessa MSC, o almeno tutta la parte integrativa anche e quindi di comunque parte economica che dovrebbe riconoscere i lavoratori che passano in MSC. Il comune di Monfalcone vince ancora al TAR, è stata respinta l'istanza presentata dal centro islamico Darius Salam contro l'ordinanza comunale che ha chiesto il rispetto della destinazione d'uso di un edificio. Il regionale ha respinto l'istanza che chiedeva la sospensione dell'ordinanza emessa dal comune di Monfalcone lo scorso gennaio per impedire lo svolgimento di attività scolastiche in orari pomeridiani effettuate in un edificio non idoneo urbanisticamente a tale scopo. L'istanza era stata presentata dal centro islamico Darus Salam. Per la terza volta, si legge in una nota del sindaco di Monfalcone, Anna Maria Cisint, il TAR ha dimostrato la piena correttezza dell'azione del comune, che la Giunta porta avanti per il rispetto della legalità, dell'incolumità pubblica e delle norme urbanistiche.
L'operato del comune di Monfalcone, si legge ancora, non determina alcun pregiudizio a tali attività. È un risultato, chiosa il sindaco Cisint, che riveste un'importanza non solo locale, tenuto conto del frequente emergere, in tutta Italia, di centri islamici e moschee che operano al di fuori della regolarità delle norme e rappresentano un rischio per la nostra sicurezza. Veniamo allora a uno di quei servizi che nascono grazie al contributo dei nostri telespettatori con la rubrica Io chiamo Tele4. Abbiamo paura che da un momento all'altro la strada possa crollare. Oscar, residente in strada di Fiume, ha contattato Tele4 per una segnalazione che riguarda il manto stradale del parcheggio sorto 1 anno e mezzo fa. E vi ho chiamati perché qui c'è, penso, non sono un tecnico, ma un problema di ammaloramento per quel che riguarda il fondo di calpestio dove queste macchine passano e sostano. Voglio dire che il pavimento vibra. Ricordiamo che siamo in strada di Fiume, un luogo già visitato per altri motivi, una strada molto percorsa e questo parcheggio di recente fattura, 1 anno e mezzo fa erano partiti i lavori, però c'è davvero una sorta di cedimento quando si passa con la macchina che si avverte proprio. C'è qualcosa sotto il fondo, perché queste spaccature che vanno in diagonale, se prima avete fatto un'inquadratura, non c'erano, si sono presentate da 3 a 4 mesi a questa parte. Qui una delle tante crepe, mi avvicino anch'io, qui una delle tante crepe che indica una spaccatura, prima le crepe non c'erano ma si possono vedere a ogni tot metri, no? E le macchine come passano crea il classico rumore quando si attraversano diciamo le giunte tipo la ex grande viabilità 202 o sui ponti. Quello che sta dicendo Oscar si evince anche da queste nuove crepe, anche queste molto più evidenti, che fanno emergere una problematica. Essendo drenante questo pavimento, l'acqua qui non c'è. Quando piove molto, quando in strada c'è il torrente che scende dall'altra parte, qui proprio la strada non c'è un minimo di stagno d'acqua. Puoi camminare tranquillamente su, non ti bagni, non succede assolutamente niente. Perché? Perché è fatto apposta che l'acqua scende, va sotto, però andando giù quest'acqua da qualche parte dovrà andare a finire. Ed ecco che il peso delle autovetture o dei furgoni e dei camioncini che passano da questa parte molto probabilmente stanno smuovendo il fondo che è creato da un terriccio pressato con il rullo, poi del materiale speciale che è un tessuto non tessuto per tenere tutto quanto compattato, si starà ammalorando. E la paura vostra è che improvvisamente si spacchi la strada? Esatto, la paura nostra è che innanzitutto non succeda da un momento all'altro che qualcuno possa subire delle conseguenze fisiche e naturalmente anche per il mezzo e che poi insomma per tutta sicurezza venga verificato perché sta succedendo questo e cos'è che lo causa questo cedimento. Allora, prima sessione dei test ingresso a medicina all'Università di Trieste, erano iscritti alla prova 531 studenti con una netta prevalenza femminile. Prossima prova fine di luglio. Sicuramente la voglio fare bene, in questi momenti non sono mai troppo ansioso, anzi sono carico, non vedo l'ora mi arrivino queste domande davanti e affrontarle e fare il meglio possibile. È un po' agitata, ma anche non vedo l'ora di finire, insomma. Da Trieste, sono abbastanza emozionata e la materia per me più difficile è matematica. Aspiranti medici alla prova dei test d'ammissione. Sono 531 i candidati che hanno partecipato all'Università di Trieste alla prima sessione delle prove per accedere ai corsi di laurea magistrale in medicina e chirurgia e in odontoiatria e protesi dentaria. Una prova che si è svolta in contemporanea in tutta Italia e che ha visto impegnati circa 70.000 studenti per poco più di 20.800 posti disponibili a medicina e 1.500 a odontoiatria. In entrambi i casi i numeri aumentati rispetto allo scorso anno. La preparazione sicuramente è fondamentale, il test è impegnativo, l'Università di Trieste comunque organizza oramai da anni dei corsi di preparazione che avvengono una quindicina, ventina di giorni prima del test.
Oggi è la prima giornata e poi ci sarà il secondo test a fine luglio. Dei candidati impegnati a Trieste, la parte più consistente, 215, arriva da Pordenone. Segue il capoluogo, 185, e Gorizia, 79. Molto ampia la maggioranza femminile, oltre il 70% del totale. È un dato sicuramente interessante che comunque è in linea con un trend degli ultimi anni a livello nazionale che vede comunque la maggior parte di laureate rispetto ai laureati, però colpisce in particolare in campo medico, dove effettivamente per molti anni c'è stata una prevalenza nettamente maschile. Allora, verso le elezioni europee l'adeguamento energetico delle abitazioni è positivo, ma non può essere imposto dall'alto e le spese vanno compensate dall'Europa, lo ha detto Lucrezia Kermaz, candidata di Alternativa Popolare, stamani a Sveglia Trieste. Alternativa Popolare, il partito che oggi rappresento, è uno dei pochi, assieme a Forza Italia Noi Moderati, che appartiene alla famiglia europea del Partito Popolare Europeo. E nonostante questo siamo un po' critici su alcune delle ultime politiche, alcune delle ultime normative che sono state adottate in seno all'Unione Europea. Mi stupisco che 76 europarlamentari abbiano votato, approvato, non abbiano eccepito nulla sull'approvazione della recente normativa per l'efficientamento energetico delle case e del patrimonio immobiliare italiano. Questa normativa, seppur ha delle finalità del tutto condivisibili, per cui finalità senz'altro degna di tutela, però è stata calata dall'alto senza tener conto delle peculiarità del nostro patrimonio immobiliare, che è ben diverso dal patrimonio di altri stati, di altri paesi membri. E anche perché chiedere alla Germania di addivenire ad un efficientamento energetico col patrimonio immobiliare piuttosto recente, anche perché tendenzialmente la Germania è stata costruita nel secondo dopoguerra, è ben diverso da imporre quest'obbligo ai proprietari delle case di appartamenti in Italia. Italia che è contraddistinta fortunatamente da tantissime bellezze storiche, da borghi medievali, quindi è un patrimonio molto più antico, molto più storico e che quindi per portarlo ad un efficientamento energetico così come richiesto dalla normativa vigente ovviamente devono supportare dei costi notevoli. Quindi noi siamo d'accordo per l'efficientamento energetico, ma questi costi, siccome vengono supportati per un interesse comune che è quello dell'ambiente, devono essere assolutamente supportati, incentivati o agevolati quantomeno dalle istituzioni europee. Allora, la presentazione della Barcolana, il basket, il teatro, subito dopo. Bentrovati, seconda parte del TG di Tele4, pagina sportiva. È stata presentata questa mattina alla società Velica di Barcola e Grignano la 56esima edizione della Barcolana. Un'edizione della Barcolana intitolata alle energie positive, in un mondo sempre più complicato in cui c'è bisogno di continuare a navigare con ottimismo. È il concept della 56esima edizione della regata con il più alto numero di partecipanti al mondo, lanciato dal patron Mitja Jaluz in occasione della tradizionale presentazione nel piazzale della società Velica di Barcola e Grignano. Una Barcolana caratterizzata da energie positive. Vedete alle mie spalle i colori della nuova grafica di Barcolana, che sono colori sgargianti, energetici, che danno gioia. Viviamo in un momento difficile a livello internazionale, Barcolana vuol mandare un messaggio di ottimismo, dobbiamo continuare a goderci la Barcolana, che è davvero importante per la città di Trieste, per tutti i velisti, e quindi una Barcolana diciamo di gioia, di festa. Un'edizione della Coppa d'autunno che si terrà come sempre la seconda domenica d'ottobre con tante novità, innanzitutto l'estensione geografica che arriverà a Lignano Sabbiadoro, coinvolta nelle iniziative intorno all'evento, articolate in una decina di giorni, annunciate altre iniziative per valorizzare Porto Vecchio, offrendo servizi alle tante barche che ormeggiano nella zona al Molo Zero. Ma la vera innovazione è quella che riguarda le iscrizioni, possibili non solo per le barche, ma anche per i singoli regatanti in cerca d'equipaggio. Barcolana 56 sarà la prima regata al mondo a varare il Ticket to Race. Che cos'è? Ci si potrà iscrivere non solo con una barca, ma anche come singolo velista. In questo modo abbiamo già una ventina di velisti americani che sono interessati ad arrivare a Trieste la seconda domenica di ottobre.
E passiamo allo sport con il basket verso la finale promozione. Ieri ne abbiamo parlato con Giancarlo Ferrero, ala della pallacanestro Trieste, che insieme al gruppo biancorosso ha conquistato la finale promozione appunto con Cantù. Dopo Rieti, dopo l'ultima di campionato, abbiamo proprio fatto uno switch mentale a livello di... Quando sono venuto qua ricordo che abbiamo parlato di dettagli, di capacità di fermare i break avversari, no? Nella partita è chiaro che ci sono dei momenti dove l'altra squadra prende coraggio e nella fase centrale del campionato quei break lì ci portavano fuori partita, prendevamo delle imbarcate che poi era difficile da controllare. Invece adesso credo che in questa fase qui siamo stati molto bravi a limare questo aspetto, e poi come hai detto tu ci sono dei giocatori che hanno veramente alzato, hai nominato prima Michele Ruzier, ma Ariel, Candussi, Giovanni, Vildera, Justin, Brooks, chi entra dalla panchina come me, Lodo, Leo, Ste, e anche Campo che ha dato una mano importante in questa partita. Riusciamo veramente a aver capito il nostro ruolo e essere, secondo me, centrati bene per affrontare questa finale. Giancarlo, te l'hanno domandato tutti da quando sei arrivato, Reyes come sta? Perché tutti si domandano, perché giustamente è stato tenuto fuori, diciamo così, precauzionalmente? Sì, Justin sta bene, farà qualche giorno così di lavoro differenziato, ma sta bene. Justin lo conosco bene ormai e giocherebbe questa finale anche se avesse una sola gamba. Quindi. Sono degli armadi fisicamente, noi abbiamo un po' più panchina rispetto a loro, ma abbiamo un Reyes che probabilmente a loro li mette parecchie in difficoltà, soprattutto se gioca a 3, e diciamo dalla panchina di Trieste si alza Filloi, da quella di Cantù non c'è un giocatore alla pari. Il quintetto fa paura però. No, sono una grande squadra, l'hanno dimostrato, sono riusciti a vincere in campionato, mi sembra l'unica squadra che è riuscita a vincere a Trapani. A Trapani, sì. Quindi sono una squadra di giocatori forti che ha avuto con grande esperienza, ha visto la partita ieri sera contro Udine, nei momenti chiave si sono visti, si è visto Baldirossi che ha messo 2 bombe importantissime una dietro l'altra, quindi per riuscire a vincere dobbiamo ancora crescere, cioè quello che siamo adesso potrebbe non essere sufficiente, quindi dobbiamo ancora fare un gradino in più. 3 teatri al Sartorio per la rassegna estiva Let's Play, in programma al Giardino del Museo dal 6 al 30 giugno. Oggi la presentazione della 4ª edizione. Laura Buccarella. Dopo 3 fortunate edizioni torna nel Giardino del Museo Sartorio la rassegna teatrale Let's Play, in programma dal 6 al 30 giugno nel cartellone di Trieste Estate, quest'anno dedicata al tema del mare. I teatri Miela, la Contrada e lo Stabile Sloveno presentano 8 spettacoli in 12 serate, a cominciare dalla coproduzione Trieste e il mare, da un testo di Stefano Dongetti e con la regia di Lino Marrazzo. In programma, oltre al 6, anche il 20 e 27 giugno. La rassegna proseguirà con il trittico proposto dal Miela, la commedia Topolini di e con Luigi Orsini, il nuovo monologo comico di Stefano Dongetti intitolato Obsoleto e lo spettacolo Para-Hormonal di Laura Bussani. Seguiranno le proposte della Contrada. Uno è Ora et labora, quasi un cabaret, lo dice la stessa parola, sarà un cabaret su Trieste, tratta da uno spunto su Kesic, ma che poi vira a vedere come si sono trasformati i triestini oggi. Il secondo invece è un omaggio a Carpentieri Faraguna, 100 anni dalla nascita, Putele e Putei, 100 anni di Carpentieri Faraguna, quindi un grande omaggio a 2 scrittori straordinari delle nostre terre che parlavano questa lingua meravigliosa di Istro-Veneta, con la regia di un giovane Giacomo Seguglia, ma soprattutto naturalmente la nostra Ariella Reggio, Adriano Giraldi, i nostri attori di riferimento. A chiudere la rassegna di quest'anno sarà il Teatro Stabile Sloveno. Lo sloveno proporrà una ripresa del progetto d'autore di Patrizia Jurincic-Finj,
Kinjgar, Kaplia Soli, Goccia di Sale, quindi con la partecipazione oltre a Patrizia Jurincic sul palco anche del chitarrista János Jurincic con le musiche di Andrej Kamojina, testo parzialmente basato anche sulla poesia di Edelman Jurincic, per poi finire una prima col titolo Cheva Pshef. Il titolo logicamente fa subito pensare a quelli che tutti conosciamo, la famosa pietanza gastronomica, i cevapcici. Allora, in stazione dei treni a Trieste fino al 21 giugno si potrà visitare la nuova installazione di Confartigianato, uno spazio riservato ai prodotti del territorio per valorizzare l'artigianato locale. Abbiamo fatto già delle mostre, questa è sull'alimentare, ne faremo delle altre tematiche ancora per far conoscere quello che è il lavoro e i prodotti dell'artigianato e della piccola impresa locale. Proseguono le mostre itineranti di Confartigianato sia per promuovere il lavoro di tanti professionisti del settore e offrire loro uno spazio espositivo, sia per valorizzare i prodotti del territorio. Fino al 21 giugno nella stazione dei treni di Trieste si potrà visitare la nuova installazione. Questo è un punto dove abbiamo pensato anche che c'è un minimo di sosta molto spesso, no? Perché uno aspetta il treno eccetera, e quindi riesce forse a cogliere, a notare in questi prodotti degli aspetti che se no nella frenesia di ogni giorno non si fa caso, ma dietro ogni prodotto di questi c'è tanto lavoro, c'è pensiero, c'è di tutto, è l'artigiano che studia come e vuol fare e fa un prodotto di qualità elevata, quasi di eccellenza, e poi tutti i particolari sono frutto di un lavoro, dall'etichetta alla confezione a tutto, no? E quindi questo è un mondo che secondo me è affascinante, che sfugge. Ma questa è un'occasione direi unica, in realtà con questo progetto Confartigianato mette a disposizione una vetrina a chi non può permettersela, questo è il nostro slogan, quindi abbiamo moltissimi laboratori, una molteplicità di aziende che sono sparse a Trieste ma anche nella zona industriale che non hanno di fatto una vetrina, che non possono permettersi il lusso di avere un transito di persone come ce l'ha la stazione centrale di Trieste, e conseguentemente questo è uno spazio che a rotazione viene messo a disposizione degli artigiani proprio per far mettere in mostra le loro creazioni, i loro prodotti, direi quindi un'opportunità assolutamente unica e innovativa. Da queste vetrine transitano 6 milioni di persone all'anno, è un dato che ci ha dato Ferrovie dello Stato, che è stata la prima, e mi piace ricordarla qua, ad incentivare proprio con noi una partnership, perché abbiamo di fatto anche valorizzato un angolo della stazione centrale, pertanto è stata un'operazione fatta a due mani, riterrei molto, molto intelligente. Abbiamo abbellito uno spazio che poi era chiuso da moltissimo tempo e nel contempo abbiamo dato voce ad imprese del nostro territorio. Allora è tutto per il telegiornale. Per chi ci segue in diretta, tra poco il Post IG con il nostro vice direttore Ferdinando Avarino. Restate con noi. Bentrovati, approfondimento post telegiornale con il nostro vice direttore Ferdinando Avarino. Ben trovato Ferdinando. Buonasera Marco e a tutti. Ferdinando, parto con un tema trattato in anteprima da Tele4. Oggi una delegazione saudita al Molo VII del porto di Trieste assieme al patron del gruppo Tio Delta Antonio Maneschi per investimenti, acquisizione di know-how e possibili nuove rotte. Quindi le nuove rotte commerciali, questa è diciamo così dislocata dopo Suez, ma è comunque una novità potenziale anche perché trattano due merci che sono il core business del porto di Trieste, metalli e caffè. Guarda, è una notizia molto importante. Oggi quando ci siamo sentiti col presidente Maneschi ho intuito, perché un po' conoscendo anche le dinamiche del porto, come nel momento in cui diamo anche un'esclusiva come quella che questa sera ha raccontato il telegiornale di Tele4, non è un pourparlers. Quindi evidentemente da un uomo di profonde capacità e razionalità che si occupa di impresa come il presidente Maneschi ci dobbiamo aspettare evidentemente qualcosa, ci auguriamo tutti, già di parzialmente definito. Stiamo parlando dell'uomo che è riuscito insomma anche per quanto riguarda il porto di Trieste a solleticare l'attenzione di MSC, che stiamo parlando nel mondo dello shipping, del numero 1 assoluto al mondo. Quindi insomma
Io credo che questa nuova possibilità di apertura e di sguardo, passando per Hong Kong fino ad arrivare all'Arabia Saudita, cui interessa il nostro porto, deve inorgoglirci tutti quanti. Quindi spero davvero, essendo un'eccellenza quella del Molo Settimo, che questi nuovi investimenti portino nuovo sviluppo e ricchezza per il nostro territorio. Tu ricorderai, Marco, tra l'altro è stata una delle puntate di Ring più seguite della stagione, quella con la lunga intervista al presidente Zeno D'Agostino, il suo saluto, il bilancio, molte notizie che ha dato in anteprima a noi, come la stessa dichiarazione: il porto di Trieste sarà l'ultimo porto che guiderò, quindi va a fare qualcos'altro, ancora non si sa, le voci sono tante, ma insomma, dopo aver vissuto questi anni di sviluppo profondo, vedo che ora armatori, terminalisti, insomma, hanno il proprio sviluppo tracciato, e quindi questo è davvero una punta di orgoglio, e l'affianco oggi, nella giornata di ulteriori trattative che avete raccontato anche sul Fronte Wärtsilä, anche all'arrivo negli ultimi anni di MSC, cioè ricordiamo il numero 1 al mondo che guarda a Trieste. E oggi sappiamo cosa sta vivendo Genova, e quindi noi siamo sul fronte nazionale la vera eccellenza, e direi anche sul fronte europeo, che è il nostro porto, al quale ci dobbiamo stringere tutti, ai lavoratori e a coloro che investono, credono, per lo sviluppo che poi è non solo della città ma dell'intera regione. Tra l'altro c'è un tema interessante che magari approfondiremo in futuro qualora partissero effettivamente delle rotte, perché sappiamo tutti che il porto di Trieste ha questi punti franchi che possono essere utilizzati ora anche per le imprese nel retroporto, mentre la città porto industriale di Jazan ha una zona economica speciale alle spalle in cui ha tutta una serie di vantaggi, quindi due porte per l'Africa e per l'Europa che potrebbero sviluppare anche industria, una piccola aggiunta. Ferdinando, poi le parole oggi del Presidente della Regione Fedriga sul nucleare, il sì del Presidente al nucleare sicuro. È stato negli Stati Uniti, ha visto delle sperimentazioni su questo fronte a Boston e già da tempo aveva chiesto al governo di inserire il Friuli Venezia Giulia come regione capofila per un'eventuale sperimentazione. Un'idea che al momento è solo un'idea, è lontana dalla pratica, ma che chiaramente è molto interessante pro futuro per l'industria. Sì, non è un tema nuovo, risponde a una suggestione del presidente di Confindustria Alto Adriatico Michelangelo Agrusti. È bene averlo stimolato ancora una volta su questo fronte, ma non ha mai nascosto la sua disponibilità. Certo, poi quando diventa la disponibilità di un territorio sappiamo bene che cos'è il fenomeno NIMBY, no? Non nel mio giardino. Questo è un dibattito che si apre adesso, sul quale di certo anche questo governo è sensibile. Diciamoci tutti che siamo contenti se, quante volte ne abbiamo parlato a Ring, se ci impegniamo tutti perché le energie prevalentemente siano da fonti rinnovabili, da fonti pulite, sfruttiamo, ne abbiamo parlato tante volte a Ring, per esempio la tecnologia svedese che è quella di produrre energia dalle onde del mare. È una cosa che già si fa, è una tecnologia del nostro continente, potrebbe avere sviluppi anche a Trieste, l'eolico, il fotovoltaico, tutto il geotermico, tutto quello che vogliamo. Basta, ci ripetono in tutte le salse che no. Ci sono due fronti: il primo, vogliamo e crediamo non nella fissione ma nella fusione, né in centrali nucleari sicure e con una produzione di meno scorie, sì, ma l'obiettivo per tutti noi è quello che le bollette abbiano un costo ridotto, perché se poi noi dobbiamo spendere paccate di miliardi per poi ritrovarci un'accisa di fatto nelle nostre bollette, quindi non avere alcun vantaggio per quella che rischia di essere una nuova tempesta perfetta, vedi il fronte poi dell'alimentazione delle nostre auto, ne parliamo tra poco, cioè l'unico obiettivo, vogliamo fare energia più pulita con meno scorie, energia più stabile al di là delle rinnovabili da affiancare alle rinnovabili con mini centrali nucleari di ultima generazione, va bene, perché io anche su questo fronte condivido appieno, ma nel momento in cui riusciamo a mettere al sicuro la popolazione da costi esorbitanti,
e ovviamente dal fronte della sicurezza. Ricordiamoci che per quanto riguarda la centrale nucleare di Krsko si andrà a celebrare un referendum per l'ampliamento della stessa centrale, molto dibattuto nei paesi a noi vicini che hanno un accordo per la produzione di quell'energia. Qual è il rischio, per esempio, anche che citavo poco fa sulle fonti che alimentano le nostre auto? Vogliamo virare sull'elettrico? Ho scoperto già come rischiamo di favorire soltanto la Cina, che oggi produce tutto quello che genera la costruzione di un'auto elettrica. Di fatto abbiamo perso un distretto anche nel mondo dell'industria su questo fronte. Bene, ci siamo accorti che forse i costi oggi sono già quasi paragonabili, non solo il GPL ma a momenti anche il diesel nei costi di un viaggio a confronto, e allora se non c'è alcun vantaggio sull'elettrico, immaginiamo quando spostiamo l'intera popolazione o larga parte sull'auto elettrica, dove finiranno le accise secondo voi che oggi gravano su diesel e benzina? Le sposteranno sull'elettrico. Allora quale sarà il vantaggio? Ed è sempre quello che io dico per tutti noi, per i cittadini, per chi non arriva a fine del mese, perché poi è questo che non interessa: la sicurezza, quando dicevo delle centrali nucleari, e il costo a vantaggio per tutti noi. Paghiamo una follia l'energia elettrica, il gas, paghiamo una follia, tutto, e l'unica fonte che forse andrebbe pagata di più, che è l'acqua, che rischiamo di perdere. Abbiamo visto cosa abbiamo vissuto in questi ultimi anni sul fronte della siccità, la paghiamo di meno forse, però insomma questi sono ragionamenti che probabilmente andrebbero fatti. Ferdinando, allora abbiamo volato altissimo, torniamo al nostro core business, andiamo a Barcola perché riaprono metà Topolini, 5 su 10, un sesto a brevissimo. Stamattina il sindaco di piazza, diciamo così, era infermabile sulla riviera di Barcola. Ho visto, anche questa è un'altra esclusiva, diciamo, dopo le critiche che è normale ci siano, le preoccupazioni, però questo davvero è una bella notizia. Aspettiamo che riaprano. Ho visto l'avanzamento lavori anche in questi giorni transitando a Barcola, e devo dirti che non era scontato, forse perché non tanti si rendono conto, per esempio, di quello che significa l'ondata di maltempo che abbiamo vissuto, non solo quelle di novembre, insomma, dell'estate scorsa, dell'autunno, ma anche quelle degli ultimi giorni, il disastro che ha fatto qui in Veneto, quello che è successo in Lombardia e non solo. Guardate che c'era una forte preoccupazione. Io lo so che poi il sindaco su questo vuole tornare sempre dicendo come mai da noi non succede nulla e nel resto d'Italia c'è il disastro, perché abbiamo sistemato il torrente Chiave, fatto tante altre cose, ed è vero, ma da parte degli uffici e di coloro che dovevano prendere decisioni anche sui lavori da fare c'era una forte preoccupazione, perché tutto ciò rallentava i lavori da fare. Ora, se davvero 5 Topolini, poi in realtà 6 su 10, io mi so se ce li dobbiamo giocare i numeri, l'1, 2, l'8, il 9 e i 10 hai detto tu nel servizio, sono i Topolini che riaprono. I primi 5, il 3 appena arriva la ringhiera anche il 3. Ecco, appena arriva la ringhiera, speriamo che non sia come i quadri della galleria, ma insomma oggettivamente è una grandissima notizia, quindi anche per adesso il caldo è arrivato e quindi molti si godono il mare ed è giusto che sia così, ce lo meritiamo. Grazie al nostro vice direttore Ferdinando Avarino. Grazie a voi tutti, buona serata. È tutto per il Post Telegiornale, restate con noi, restate su Tele4.